famiglia così illustre, ma Barbo Pittore non ne approfitta e scrive sotto al quadro: questa è la figlia del celebre cavaliere. Zitto, per carità, ma siete pazzi. Mi scusi. Io sono un industriale, uno zio vescovo, parenti nella politica, nell'alta finanza. Ma tu in quale scandalo vuoi trascinare la mia famiglia? Pipistrello. Comandi? Qui bisogna acquistare questo quadro a tutti i costi. Sì. E poi distruggerlo immediatamente. Cavalli, lo distruggiamo, lo bruciamo, non vi preoccupate, sta male all'altra, questa pipistrello non avete bisogno di più. Ah, Marina, non dovevi farlo questo tuo papà. Gesù Cristo, non ti credo. Il pittore, non ti credo. Se non torna mia moglie sana e salvo, non ti credo. Buongiorno. Buongiorno. Scusi l'intrusione, maestro. Sono il cavaliere... Esposito, sì, il signore il cavaliere Francesco Esposito. E io sono Passerotto, Pasquale Passerotto. Cavaliere, dobbiamo dare i nomi falsi, o pipistrello cacciamo roba. Già, forse avete ragione. Scusi l'intrusione, maestro. Prego. Buongiorno. Buongiorno. Vede, le spiego subito il motivo della nostra venuta. Sì. Siccome io ho comprato da poco l'appartamento nuovo, avrei bisogno, come dire, delle piacevolezze per le pareti. Del quadro? Sì. Da me? Sì. Ma cosa sta succedendo? Sono Franco Leontini e mi accingo con tanta modestia e tanto rispetto a recitare delle poesie dell'amico fraterno Alessio Patti. Canziata, usata come una caricatura a pastutare con la mennedda della sua stessa carne e dell'occhio intrinseco abisso la sfrenatezza dello mascolo bestia. Cesolina, te ne 33, sei pavata. Ecco l'uomo, lo stesso prezzo per inchiovare la carne di Dio e sfardarla sopra d'une coiazzo. Ogni dopo la divina morte, ogni vita maltrattata, trova sempre graputa alla porta dello paradiso. De ogni non c'è la mia poesia. La mia poesia nasce in giasatta. Scaglie di memoria vengono svorrecate della profondità dell'arma. E nonostante dentro di mia tutto incecato, raggi di luce ne escono da ogni ciacca della mia intimità. Per mavarare l'opera mia, io le coglio uno a uno con delicatezza, lasciando che sia la mano di Dio a dare luce all'uomo scuro e a fare crescere sentimenti e verità. Pure se lo foglio è pigliato di vecchiania e le verse di delirio insieme la fanno faidde, panzina che l'opera mia non è sgravata. Dopo statemi d'eternità, l'arma si richiude, lo sbrillio si ritira in la ciacca e la memoria s'allattuma fino a scomparire. Ammavarato dello desio dolce e amaro dell'attrazione, qua fanno m'avvicino alle tue esili affabili forme per rastiarmelo profumo. Come una bestia che si fa trascinare della sua volontà, mi impacionisco dello tuo corpo e con fermezza lo sazio di passione ed impeto, dopo un ultimo mozzico per saziare la mia sfrenatezza. La ciurara che mi provoca. Ah, come provocante sta carusa per cantata e bella musa, una dei chiddi che ti fa vampare, con gli occhi sobeggi che pare un fanale, quando assaglia ti fa provare la risatina che fa calorare e dannacamento a risvegliare pensieri e sogni dell'uomo capitale. Satana non lavi, e pido è scherno, liscio e rotondo, è un vero privilegio di natura, ferrigno, trattabile, amoroso e dolce, è lo premio dell'umanità. Oppure che è definito una bocca sacrilega e loco di poca buona creanza, non c'è mai stato mascolo e femmina che non ci ha fatto riverenza.
come terrasse e mille vasone sulla savucca che non si fa cattare, rossa come ardente cravone, bella che si fa disiare. Ai ai, che so brutte ste pensieri, liangate che voscai picca foro, lo stesso fece ieri, per non passare tempo toccando a vostra soro. Ecco, adesso vorrei esprimere questo dopo aver letto le tue poesie. Amore, sentimento, stordimento quasi nel leggere ed entrare nel mondo di Alessio Patti, entrare nel suo modo di vivere la sicilianità. È stupendo, credetemi. Grazie Alessio.